Appassionati di basket, buonasera e bentrovati alla Palla Ruggi di Imola, un altro incontro interno dell'Andrea Costa Imola, e questa sera la squadra avversaria dei biancorossi è particolarmente tosta, ovvero gli squali, gli Sharks di Roseto, squadra che come Imola era partita un po' a fari spenti, senza troppi obiettivi roboanti, ma una squadra che si ritrova nelle posizioni alte, altissime della classifica. Come sempre a presentare questa partita assieme a me c'è Alessandro Salvini di dailybasket.it. Alessandro, una gran bella partita questa sera fra due squadre che segnano tanto, fra due squadre abituate a vincere e con giocatori, fra il proprio roster, veramente di primo livello. Prima di tutto ciao a tutti, gli ascoltatori imolesi e non solo, hai detto bene, praticamente tutto bene tu. Una gran partita qui al Palla Ruggi, vediamo tantissima gente salita anche da Roseto, due squadre che hanno fatto di questo campionato assolutamente molto interessante e hanno vinto tanto in trasferta, e quindi sarà sicuramente un'insignia in più per l'Andrea Costa. Un Andrea Costa, ricordiamolo, che ha effettuato un amichevole in settimana e giovedì ha avuto qualche problema alla caviglia Washington, l'americano, quindi le insidie sicuramente sono dietro l'angolo, ma comunque con l'Andrea Costa, vista anche per buona parte della partita in quel di Chieti e in tantissime trasferte e qui in casa di fronte al pubblico amico, nulla è precluso. Washington che comunque è della partita, è del quintetto, assieme al tradizionale starting 5, Michele Maggioli col 5, Carvel Anderson col 15, il 17 Norman Hassan, il 43 e Gerardo Sabatini. Ci sono invece tanti colored, ben 4 nello starting 5 di Roseto, 2 di questi però sono di passaporto italiano. Il numero 0 è Brian Allen, il miglior marcatore del campionato con 22 di media, il 10 è Innocenzo Ferraro, il numero 19 è Silver Brian, il giocatore nativo della Dominica ma con passaporto francese, il numero 24 l'ex di turno Yanquil Moreno, lui nato a Cuba ma di passaporto italiano, e il numero 25 è Kyle Weaver. Buon divertimento naturalmente a tutti quanti sono sintonizzati sulle nostre frequenze. Palla 2 alzata dal trio arbitrale, il signor Nicolini, Di Toro e D'Amato a scodellare il pallone conquistato da Imola. Prevediamo una partita a punteggio abbastanza alto, poi magari ci sbagliamo. Roseto è la squadra che segna di più in campionato, 83 punti in casa, 77 in trasferta. La prima palla però viene persa da Imola perché non c'è nessun giocatore avversario che tocca la sfera, dunque Roseto potrà garantirsi il primo pallone dell'incontro. Tra l'altro una curiosità, Roseto è l'unica squadra del campionato fino a questo momento ad aver battuto per 2 volte Brescia, la squadra capo classifica della girone est della Serie A2. Vediamolo, il primo attacco di Roseto gestito dalle mani di Silver Brian, giocatore di provata esperienza a questi livelli. Si va fuori per Innocenzo Ferraro, il triangolo con Silver Brian, arriva la stoppata, Ferraro però si gira e riesce ad effettuare una seconda conclusione. Il fallo a rimbalzo è di Michele Maggioli e qui attenzione perché la squadra ospite a rimbalzo è veramente una di quelle che si fanno sentire, tanti centimetri sotto e tanti muscoli. È uno dei temi di questa gara. Michele Maggioli ha tantissimi centimetri ma non è un giocatore molto veloce, ovviamente anche loro sono sicuramente alti ma sono anche molto veloci, quindi ha fatto bene Roseto a impostare almeno l'inizio di questo match proprio sotto le planche. Manovra palla Yanquil Moreno, che è da tanti anni che insomma lo sentiamo a questi livelli, ma un giocatore appena di 25 anni. Primo canestro nel frattempo è della squadra ospite con Ferraro, dunque primo vantaggio per Roseto. Interessante vedere se avremo un Imola che parte forte dai blocchi oppure, come spesso capita, un Imola un po' a diesel. Primo tiro della partita per Imola ad opera di Michele Maggioli che, come era successo nella felice trasferta di Chieti, parte benissimo. A Chieti era partito con 6 punti consecutivi, ora pareggia con questo morbido tiro appoggiato alla tabella. Moreno avrebbe lo spazio per il tiro, fa Matilde Sabatini, serve un buon pallone per Silver Brian, a segno il giocatore con la maglia numero 19 del Roseto Sharks, il capitano della squadra. Vediamo la risposta di Carvel Anderson che si arresta e tira morbidissimo. Carvel ne mette 2, inutile dire, questo è un giocatore
che dopo 2 prestazioni, diciamole, a servizio della squadra, mettiamola così, questa sera deve essere il giocatore che era fino a qualche settimana fa, cioè vogliamo da lui almeno 20 punti stasera. È un periodo di appannamento per lui, l'ha confermato anche lui proprio a dailybasket.it questa settimana, ha detto che ha fatto alcuni errori, ha fatto una sorta di mea culpa e non si sentiva, probabilmente era un po' disturbato anche da altro al di fuori dell'ambiente e di conseguenza non riusciva a esprimersi come ha fatto per gran parte delle partite, almeno 16 partite ad altissimo livello rispetto alla scorsa stagione. Però comunque è una persona intelligente e questa sera sicuramente avrà ancora più cattiveria e vorrà farsi vedere dal pubblico imolese ancora di più, con più forza e con più grinta. Qui è arrivato Leonard Washington a cancellare il tentativo di Brian Allen. Un altro tema della partita è la marcatura in difesa proprio di Anderson all'indirizzo di Allen. Come spesso capita, Carvel viene spronato da Tricky fin dall'inizio della partita a marcare uno dei giocatori più forti della squadra avversaria, questo perché dalla difesa Carvel può trovare comunque le motivazioni per far bene anche in attacco. Attenzione perché Roseto ha pochi secondi per andare al tiro, ci prova Moreno. Un altro rimbalzo in attacco è di Silver Bryan, è già il secondo che prende in questa partita. Roseto si mantiene avanti 6-4, 2 minuti abbondanti dall'inizio della partita. Riceve ancora Carvel, un altro tentativo da 3 punti. Carvel Anderson, l'impressione che questa sera sia partito benino. Sì, speriamo che prosegua anche sulla falsariga di quanto ha iniziato adesso. La mano sicuramente ce l'hanno, lo scopriamo ora. Intanto bellissimo il movimento di Weaver, buon per Imola che la palla ha danzato sul ferro. Dicevamo di Carvel Anderson, ne abbiamo parlato anche prima, è un giocatore così, è un giocatore di striscia che può fare veramente molto bene e il pubblico ha sentito che era un po' in difficoltà e lo sta spronando, era tutto in piedi alle sue 2 triple. Nel frattempo il solito cambio un po' così punitivo di Ticchi, che ha visto Maggioli un po' debolino sul tagliafuori e lo sta richiamando in maniera, direi, molto pittoresca. Ritorniamo sul match con Carvel Anderson che si fa sporcare il pallone dalla marcatura di Yankiel Moreno, molto pittoresco Ticchi nello spronare Michele Maggioli che si accomoda in panchina. Entra in campo per la prima volta Francesco Amoni, si libera dai blocchi Carvel Anderson che riceve, vediamo un po' se proverà ancora la conclusione, arriva il raddoppio di marcatura, non c'è fallo sul raddoppio di Silver Bryan, non protesta Carvel che ritorna in difesa, palla persa del numero 15 imolese. Imola avanti 7-6, tanto rumore sulle tribune, tanta rappresentanza dei tifosi ospiti. Oltre 100, si parlava altri che di 150, ad occhio probabilmente sono 100 e forse anche di più. Nel frattempo un altro errore di Weaver, ma anche in questo caso bellissimo l'attacco di Roseto. Imola dovrà stare attenta su questo, così come dovrà stare attenta sugli angoli, a non chiudersi troppo sugli angoli, perché Roseto raddoppia sempre anche con il lungo. Si prende la tripla Norman Hassan, altro errore di Imola da 3 punti con 2 tiri aperti, prima di Sabatini e poi del giocatore italo-egiziano. Si corre, lo fa anche Roseto con un tiro però scentrato da parte di Allen, strano per il miglior marcatore del campionato con 22 di media. Riceve Carvel Anderson, lui sì che è partito benissimo, si prende la tripla in faccia al diretto avversario. Innocenzo Ferraro non può far altro che allargare le braccia. Carvel Anderson 8 punti in 4 minuti, sono suoi l'80% dei punti molesi. Bravissimo, 8 sui 10 dell'Andrea Costa, l'aveva detto, l'aveva quasi preannunciato, sicuramente ha quel fuoco addosso dopo un periodo un po' di... lui l'aveva definita di secca, che gli americani ma anche tutti i giocatori, può succedere. Nel frattempo anche Hassan ha provato il tiro, poi molto intelligente, si è buttato dentro anche per prendere il fallo non è arrivato, ma bene per Imola che ha raddoppiato questa Roseto che per adesso ha fatto piuttosto bene in alcuni attacchi, ma sicuramente l'Andrea Costa con il tiro da fuori ha fatto la differenza.
Sono due squadre indubbiamente che giocano e stanno giocando molto bene in questa partita. Il fallo di Amoni ben speso a impedire 2 punti sicuri di Kyle Weaver. È finito il periodo di purgatorio di Michele Maggioli che rientra in campo. Su 2 tiri liberi del numero 25 di Roseto, nativo del Wisconsin, Kyle Weaver, questo giocatore dal 2008 al 2010 ha giocato in NBA con gli Oklahoma City Thunders, giocatore uscito dalla Washington State University dove poi è stato scelto dai Charlotte Bobcats. Per lui l'esperienza l'anno scorso spalmata fra Israele e Porto Rico. Anderson esagera, prende un'altra tripla, l'errore, rimbalzo dello stesso Weaver che aveva fatto 1 su 2 dalla lunetta. 12-7 il vantaggio imolese, infrazione di passi proprio di Weaver, e il timeout obbligato è richiesto da coach Tony Trullo, che ormai è lo storico allenatore di Roseto, ma è un giocatore che proprio nella città abruzzese ha cominciato la sua carriera nel lontano 1989, poi tantissime esperienze a Roma, Campli, Montegranaro, Scafati, Capodorlando, Ferrara, Rimini, Trapani e via via fino al ritorno a Roseto 3 anni fa. Giocatore, anzi allenatore, che nel suo palmarès da assistente con la Messaggero Roma aveva vinto anche una Coppa Corac. Insomma un buon avvio quello di Imola, 12-7 a 5 minuti e 19 secondi. Sentiamo un commento durante il time out anche da parte di Luca Monduzzi. Buonasera a tutti. Sicuramente Roseto è partito molto forte Brian sotto canestro. Imola comunque ha saputo trovare il modo anche di arginare questo, ci ha messo un pochino, ci è avuto anche qualche minuto in panchina per Maggioli per essere un attimino, anche abbiamo visto, ripreso da Ticchi, essere un attimino catechizzato sulle cose, ma Imola dall'altra parte comunque in attacco ha avuto un ottimo Anderson che è partito subito, si è preso subito la squadra sulle spalle. Forse, ecco, sicuramente lo preferiamo così in questi casi, forse anche quando alle volte tende anche a esagerare come quest'ultima occasione rispetto all'Anderson delle ultime 2 partite. In questo caso buono l'avvio di Imola, che conoscendo comunque Roseto, conoscendo anche la forza e il talento di altri atleti che ancora non si sono accesi, è buono questo inizio di Imola, è buono riuscire a raccimolare punti in questo avvio di quarto. Veramente molto veloce le squadre in campo, arrivano anche i primi 2 di Brian Allen in tutta velocità. Hassan è partito benissimo, non è il solito Hassan che prova tante conclusioni da 3 punti, ma punta anche il canestro e fa bene. Ora resta il palleggio, serve il pallone sulle tacche all'indirizzo di Michele Maggioli, gli rende la palla, tripla da lontanissimo per Norman. L'errore sulla buona difesa di Roseto, Hassan è andato un po' a forzare una conclusione da molto lontano. Buon per Roseto che dal -5 ha ora il possesso della palla fra le mani. Roseto che come Imola l'anno scorso non era riuscito a classificarsi fra le prime 8 e dunque partecipare ai playoff della Silver, era arrivata 11ª l'anno scorso, è ripartita con uno dei budget più bassi dell'intera A2, ma sta facendo veramente molto bene. Palla sporcata da Gerardo Sabatini, la buonissima difesa del bolognese. Imola recupera palla, 4 minuti e 11 secondi. Imola deve approfittare di questa ottima striscia, di questo ottimo momento. Eccolo qui, il primo pallone sulle tacche per Washington. La sua conclusione finisce fuori dal ferro, si contendono a rimbalzo il pallone tanti giocatori. Alla fine il tentativo di contropiede dei giocatori bianco-blu finisce in un nulla di fatto. Roseto sta correndo molto, Alessandro, ma sta sprecando tantissimo. Dopo il time out del coach devono aver parlato di aumentare assolutamente i ritmi per far stancare l'Andrea Costa o comunque per far ricorrere anche Imola, che se presa con la frenesia Imola può compiere tanti errori anche loro. Nel frattempo prova anche Bughi alla seconda di fila, che prova a fare canestro, si vuole mettere in partita anche lui, che sta dopo un bellissimo rimbalzo in precedenza. Nel frattempo attenzione al secondo fallo di Maggioli, ha avuto qualche problemino, sicuramente Maggioli dovrà tornare a sedere. Eh sì, è la seconda o terza volta che Roseto prova questo schema con il taglio sulla linea di fondo. Maggioli spende il suo secondo fallo, allora lui e Washington vanno in panchina
in campo con il numero 7 nuovamente Amoni e con il 14 Jacopo Preti. Vediamo ora come Imola si comporterà sotto canestro. È evidente come Roseto stia forzando soprattutto internamente. Vado a memoria, Roseto ha provato 2 conclusioni pesanti, non di più. E ora in lunetta c'è lui, Brian Allen, 22 punti di media. Lui che è stato il miglior giocatore dell'All-Star Game disputato qualche settimana fa. Sbaglia il secondo tiro libero a rimbalzo conquistato da Carvel Anderson. Terzo punto per Brian Allen. Lui e Weaver fatturano per 37 punti a partita, dunque uno dei migliori duo USA del campionato. Nel frattempo nel pitturato arriva il fallo di Silver Bryan. Primo fallo per lui. Si va con la rimessa dal lato corto per i biancorossi di casa. Se ne incarica Gerardo Sabatini. Servito a palla persa di Imola con il contropiede razzente, con però la grande stoppata, l'interferenza di Jacopo Preti su Brian Allen. C'è spazio per Carvel Anderson che si arresta e sbaglia però il fallo di Brian. Un bel fallo conquistato da Amoni a rimbalzo, è il secondo del dominicano. Sì, è due uno dietro l'altro, anche sicuramente non molto intelligente quello su Preti in precedenza, che ha allargato il braccio. In questo caso aveva gli arbitri proprio davanti, è stato molto bravo anche. Amoni era qui proprio davanti ai nostri occhi a accentuare un pochino, però ci stava, con le braccia l'ha tenuto indietro. Sicuramente bene, buon per Imola, e soprattutto se avete visto le 2 azioni con la stoppata di Preti e il recupero bellissimo di Carvel Anderson che ha saltato più alto di tutti. Doppio cambio Imola, in campo De Nicolao assieme al giocatore che è stato il vero e proprio protagonista 7 giorni fa in quel di Chieti, ossia Patrizio Prato, che con 22 punti ha spaccato letteralmente la partita. Nel frattempo l'attacco di Imola, ahimè, si è fermato. Imola che è a quota 14 da 3 minuti, non segna più. La squadra di casa però continua ad avere quel piccolo vantaggio che fa ben sperare. Lontano dalla palla il fallo di Weaver all'indirizzo di Prato, non fischiato. Prato poi rischia di recuperare un pallone, lo fa. La grande difesa di Imola, l'intensità di Prato e di Amoni, il contropiede con Anderson che appoggia. Altri 2 di Carvel Anderson che va in doppia cifra dopo 8 minuti scarsi di partita. Imola muove il punteggio 16-10. Soprattutto da segnalare anche la gran difesa che sta facendo lo stesso Carvel. Sta sicuramente facendo una gran fatica sia su Moreno che su Allen. Sta comunque cambiando in continuazione i 2 giocatori. Ora nel frattempo un siparietto sicuramente poco simpatico tra Prato e non ho visto bene chi e Weaver. Non ho capito cosa è stato, probabilmente uno scambio di battute poco gentili, però bisogna fare in modo che il pubblico non si cattivisca e neanche i giocatori in campo. Sì, vediamo un pochino la decisione degli arbitri. Dunque vengono chiamati i 2 allenatori, abbastanza singolare, vengono catechizzati i 2 allenatori per il comportamento di 2 giocatori e insomma schermaglie in campo già dopo 8 minuti fra Weaver e Prato, 2 giocatori di una certa esperienza, soprattutto l'imolese. Si riprende con la rimessa Imola, no, attenzione, fallo tecnico a Weaver che ha continuato a protestare. È il secondo fallo di Weaver. Dunque 2 falli di Weaver, 2 falli di Bryan, insomma belle notizie per Imola che può beneficiare ora del tiro libero per Carvel. Ovviamente Imola avrà anche il possesso della palla fra le mani. Un po' sciocco questo fallo, a dir la verità, procuratosi
da un giocatore di provata esperienza come Kyle Weaver, che dunque resterà in panchina immagino per un po', molto nervoso il numero 25 di Roseto. Nel frattempo Anderson arrotonda il suo bottino personale a quota 11, Imola ne ha 7 di vantaggio a 2,10. Sì, non capisco perché il pubblico si sta arrabbiando un pochino con alcuni giocatori loro. Bisogna pensare a fare il tifo per i propri ragazzi che ci stanno mettendo veramente tutto. Stanno giocando molto bene. Bravo nel frattempo Amoni, non è andata bene in questo caso la situazione. L'arbitro Claudio Di Toro probabilmente ha cambiato idea, no, scusate, ha cambiato di nuovo, probabilmente. C'è un balletto anche per lui, probabilmente come nel calcio il quarto uomo che può dire le decisioni, no, stiamo scherzando ovviamente per togliere un po' di pressione. Anderson spara ancora, 14 di Anderson sui 20 di Imola, una prestazione balistica di primo livello, lui che spesso ogni tanto lo becchiamo un po' per non assumersi delle gran responsabilità quando è in giornata negativa, ebbene questa sera se la sta prendendo e come, 14 punti con tra l'altro pochi tiri dal campo, 20-10 vantaggio imolese, dall'angolo prova Moreno sulla marcatura di De Nicolao, rimbalzo di Carvel, attenzione che è in scia il numero 15 imolese che proverà ancora dalla ionosfera, altra bomba di Carvel Anderson, Imola vola sul più 13. 17 punti come all'andata, Anderson si accende, all'andata a Roseto nel secondo tempo ne aveva messi 33, qui in un quarto arriva a 17. Anderson apre la partita scavando il solco fra le due squadre e chiamando ora a gran voce il pubblico del Pallaruggi, tutti in piedi per lui. Sì, c'è da dire che le varie polemiche che ci sono state anche, adesso lo possiamo dire, perché qualche società di Serie A lo ha cercato, ormai non è più un mistero, ci sono state delle offerte per lui e nel gruppo dei tifosi dell'Andrea Costa c'è stato un po' di malumore per le ultime due prestazioni, con i tifosi che si sono sentiti un pochino a disagio per verso il giocatore, si sono sentiti un po' risentiti, evidentemente la piazza si era abituata sin troppo bene a vedere un certo tipo di prestazioni e non appena calato un pochino la sua intensità c'è stato qualche mugugno, ma adesso vedete la grossa difesa, ci poteva stare anche il fallo in questo caso su di lui, però Roseto sta cercando di fargli fare ancora più fatica. Sì, tra l'altro si occupa della sua marcatura Gianmarco Mariani, o meglio si occupava, perché ora ci sarà un minuto di riposo per Carvel che si accomoda in panchina, conscio del fatto che ha segnato 17 dei 23 punti imolesi in 9 minuti. Imola ora non deve commettere l'errore di pensare che sia già fatta, nel frattempo rimbalzo in attacco del lunghissimo Borra, 215 centimetri, però Roseto sbaglia ancora da 3 punti con Innocenzo Ferraro e Imola vuole correre, lo fa con De Nicolao, serve il pallone fra le mani di Prato, gira molto bene la palla la squadra di casa con Amoni che prima di tirare questa volta però commette infrazione di passi. Vediamo allora i quintetti delle due squadre in campo. Roseto è con Borra, Ferraro, Mariani, Marulli e Allen, dunque tanti giocatori dalla panchina da una parte ma anche dall'altra, perché Imola ha Amoni, De Nicolao, Sabatini, Prato e Washington. Siamo all'ultima azione del quarto per Roseto che ha segnato appena 11 punti. Abbiamo segnalato la grande prova balistica di Anderson, ma segnaliamo anche la grande difesa di Imola che ha costretto al 25% al tiro Roseto, 4 su 16. Una percentuale che si alza con questo taglio backdoor di Ferraro che con i suoi 5 punti diventa il miglior marcatore di Roseto. Ticchi interrompe il gioco perché avanzano 3 secondi per l'Andrea Costa per provare a imbastire l'ultima azione del primo quarto. Roseto che rispetto all'anno scorso ha confermato ben 3 giocatori, Moreno, Ferraro e Marini. Abbiamo detto come la squadra ospite sia il miglior attacco del campionato a quasi 83 di media, con il capocannoniere del girone e con appunto una delle coppie USA più forte del campionato.
E ricordiamo come Roseto sia partita discretamente in questo campionato, impennando le proprie prestazioni alla fine del girone d'andata, quando gli abruzzesi hanno inanellato una serie di 6 vittorie consecutive che per 2 punti non l'hanno spedita. Farà le magnifiche 4 del girone est, che parteciperanno alla Final 8 di Coppa Italia di Rimini a inizio marzo. Un diritto che Imola si è conquistato grazie alla maggiore regolarità nel girone d'andata. In 3 secondi Imola non riesce a imbastire un tiro degno di questo nome. Imola che termina avanti di 10, un primo quarto strepitoso dal punto di vista balistico, soprattutto per la prestazione di Carvel Anderson, che ha tirato fino a questo momento con il 6 su 8 totale dal campo, con 2 su 3 da 2, 4 su 5 da 3, 3 rimbalzi conquistati, una palla recuperata, una prestazione maiuscola per lui, ma in generale tutta Imola sta facendo bene al tiro, 52%, con un dominio anche ai rimbalzi, 12-9. Roseto pecca nella conclusione dal campo, 5 su 17 con 0 su 4 in particolare da 3 punti e 3 su 6 dai liberi. Le cifre adesso come non mai testimoniano molto bene come Imola sia fino a questo momento padrona della partita, ma abbiamo visto troppe volte come in questo campionato recuperi improvvisi possono essere all'ordine del giorno. Imola ne è stata protagonista a Bologna quando ha recuperato una quindicina di punti di disavanzo in un quarto e ha rischiato di cancellare a Chieti con gli ultimi 10 minuti quanto di buono fatto fino a quel momento, rischiando di farsi recuperare 16 punti in 8 minuti. Poi sappiamo tutti com'è andata. Imola che in trasferta ha perso solamente 2 volte in questa stagione, a Trieste e a Bologna. E parlando di trasferte, ricordiamo come fra 7 giorni, domenica, nell'inusuale orario delle 14:15, ci sarà il derby tra Ravenna e Imola alla Palla de André. Sarà sicuramente un'occasione che la squadra biancorossa avrà di vendicare la bruciante sconfitta dell'andata qui al Palaruggi, con quel canestro all'ultimo secondo di Casini. Rientrano le squadre in campo nel frattempo. Imola con Sabatini, Prato, De Nicolao, Amoni e Washington. La squadra ospite si schiera in campo con il numero 13 Pierpaolo Marini, il 22 è Roberto Marulli, poi c'è Borra con il numero 10 Ferraro e l'unico colored è Brian Allen, marcato da De Nicolao. Avrà tanta voglia di emulare il suo diretto avversario e candidato a strappargli la leadership di marcatore del campionato, cioè Carvel Anderson. Continua Roseto a non prenderci assolutamente da 3 punti, quinta tripla sbagliata dagli ospiti. Buon per Imola che va con il pallone in mano, deve approfittare la squadra di casa di questa abulia offensiva degli ospiti. Ecco Washington che prova a giocarsela contro Borra, è più veloce, i centimetri però non lo premiano perché davanti c'è un vero e proprio totem di 215 centimetri. Il giocatore con la maglia numero 9 che va a prendere posizione, viene servito, lui contro Amoni, mismatch favorevole per il rosettano, tripla aperta di Ferraro che viene un po' battezzato e il giocatore che non ti aspetti, Innocenzo Ferraro, mette 8 punti, va praticamente a eguagliare quella che è la sua media stagionale, che è di 8.7. Torna a meno 7 la squadra degli Sharks, si arresta, tira Leonard Washington, l'errore, rimbalzo conquistato da Allen che poi spara un missile all'indirizzo di Marulli, pallone che si perde oltre linea laterale. Spreca ancora Roseto che fino a questo momento ha perso già, come mi dice Alessandro, ben 8 palloni. Sì, 8 palloni, anche in questo caso un secondo attacco sicuramente un po' scriteriato da parte di Andrea Costa, che adesso senza proprio fare un attacco doveva trovare delle alternative. Ormai si erano un po', diciamo, seduti sulla vena giornaliera di Carvel e dovranno trovare altri attacchi. Ovviamente Patrizio Prato, ma anche Amoni, lo stesso Washington non possono trovare alternative alla realizzazione. Errore di De Nicolao con la mano in faccia del difensore, si è un po' involuto l'attacco di Imola che non ha obiettivamente tante
bocche da fuoco, rischia ancora di pasticciarla Allen, è un Allen particolarmente distratto. Rosetta ha un po' perso di vista quelle che sono le conclusioni da dentro l'area, che avevano fatto male a Imola all'inizio della partita. Primo fallo nel frattempo di Leonard Washington, tranquilla direi la situazione falli per Imola, 2 di Maggioli e poi non ci sono altri problemi di falli per i biancorossi. T che continua a lasciare in panchina il proprio Maggiolone assieme a Carvel, che comunque ha speso tantissimo nel primo quarto. Attacca Allen, si arresta il passaggio molto buono per Borra, che non ha bisogno di saltare tantissimo per inchiodare la schiacciata dei suoi primi 2 punti. Torna a -5 la squadra degli Sharks. Attenzione, c'è stato un cambio difensivo, non c'è stato l'aiuto da parte di un giocatore in rotazione ed è per Borra assolutamente troppo facile. ci prova Washington, infrazione di passi di Leonard. Imola non ha quel giocatore in questo momento in campo che può darti punti sicuri. Come a Chieti nel secondo quarto è stato sicuramente Prato a scavare il fosso a favore dell'Andrea Costa. Ci sta provando adesso Washington, purtroppo con scarsa fortuna. Attenzione ad Allen che può riaprirla definitivamente, ancora errore per lui. Rimbalzo Washington, il terzo rimbalzista del campionato con 9 carambole di media. Siamo ancora in attesa che si metta in movimento Prato, che però viene molto ben marcato dai giocatori avversari. Altra infrazione di passi di Leonard, sul buon suggerimento comunque di Francesco De Nicolau. Imola sta provando a fare il suo gioco anche in questo caso senza il proprio miglior attaccante, però non è facile, anche perché Roseto ha preparato molto bene la partita e con questo quintetto sta muovendo molto bene la palla e anche dietro dà sicuramente più fastidio ai biancorossi. Imola ancora a secco negli ultimi 3 minuti di partita, i primi 3 minuti del quarto. Roseto invece continua a martellare con giocatori diversi. Aveva aperto Borra con i suoi primi 2 punti, ora Marulli si iscrive al tabellino dei marcatori. Parziale aperto di 7-0 per gli ospiti, anzi 10-0 per gli ospiti. Altro errore di Imola comprato e Roseto così dal nulla pian piano ritorna sotto, palla del pareggio. Persa però da Roseto col fallo antisportivo di Jacopo Borra. Insomma, manna dal cielo per Imola, questo attacco un po' scriteriato e troppo veloce, no? Troppo affrettato per Roseto. La palla persa, il recupero di Sabatini con il fallo antisportivo su di lui. È una boccata d'ossigeno per l'Andrea Costa. Ricordiamo che l'Andrea Costa è andata in lunetta solamente in un'occasione, in seguito, grazie a Carvel Anderson, in seguito al fallo tecnico, se non ricordo male, a Kyle Weaver. Imola sì, deve, soprattutto nei momenti di difficoltà, deve trovare il modo anche di subire dei falli e andare a tirare dalla lunetta. Altro libero per Gerardo Sabatini. Fa doppietta il bolognese, che ora s'accomoda in panchina. Rientra in campo Norman Hassan, è rientrato anche Carvel. Più punti ora nell'arsenale imolese, 25-20, primi punti di Imola dopo 3 minuti e mezzo di secondo quarto. Non è una partita da punteggio altissimo come invece avevo pronosticato prima della palla 2. Vediamo un po' se gli attacchi riusciranno a prevalere sulle difese. Maggioli viene servito, un bel duello, esperienza contro gioventù di Maggioli contro Borra. Si gira e segna il morbido tiro del giocatore marchigiano. Imola 4 in fila, più 7 per i biancorossi. Quella tripla in angolo presa e sbagliata da Marulli. Rimbalzo Imola in tutto solitudine con Maggioli. Si va ancora da Washington, che prova il passaggio per Maggioli, la tripla aperta, ancora di Carvel. Quinta tripla su 6 tentativi, Anderson arriva a quota 20. Quanti ne ha fatti Roseto in tutta la partita? La cosa bellissima, se me lo concedi Fabrizio,
assolutamente questo clima che si è creato con Imola questa sera assolutamente in fiducia. Ha preso un 7-0 di parziale e nel giro di meno di un minuto ha ribaltato l'inerzia di questo match. Bellissima l'atmosfera adesso con tutto il pubblico in piedi, è questo quello che vogliamo vedere qui al Palaruzzi. Luca Monduzzi. È un'Imola che veramente riesce a rispondere anche ai piccoli tentativi di Roseto di rifarsi sotto. Ferraro ha provato a riportare Roseto fino al -5, ma Imola è stata brava, soprattutto ha sfruttato questo Anderson che a quanto pare è in forma, ha deciso, vuole prendersi Imola sulle spalle, è in ottima vena al tiro e riesce anche a sopperire anche alle difficoltà che vediamo che sta avendo un attimino Washington, sicuramente non al meglio dal punto di vista fisico. A turno anche diversi protagonisti sono riusciti anche a tornare a ergersi anche protagonisti, lo stesso Maggioli che è stato parecchio tempo in panchina, a lui basta anche soltanto un tiro, un canestro per trovare sicurezza e far capire con la sua esperienza che Imola può essere al sicuro. Un Anderson che nelle ultime 2 gare non si era nemmeno avvicinato alla doppia cifra, ora ne ha segnati 20 in meno di 15 minuti. Più 10 Imola con Roseto che era arrivata lì a -3 e ora è stata ricacciata indietro con questa striscia aperta di 7-0 per Imola, che ora prova a velocizzare ancora con Anderson che prende un'altra tripla, questa volta esagera l'errore, rimbalzo conquistato da Borra. Pallone per lo stesso Borra che prende il fallo e va anche a segnare con un ottimo uso del corpo, poi ingenuo il fallo di De Nicolao che ha provato quantomeno a impedire i 2 punti sicuri del torinese, che invece è andato a segno con estrema facilità. Pivot classe 1990, formatosi nelle giovanili di Moncalieri, lui che è arrivato l'anno scorso a stagione in corso dopo aver cominciato la stagione in A2 gol da Barcellona, dove la società siciliana ha palesato problemi dal punto di vista finanziario e dunque ha cambiato aria. Prima si è allenato con Napoli che non l'ha tesserato e poi è andato a Roseto in Silver, giocatore che dopo essersi formato nelle giovanili di Moncalieri ha ultimato la sua formazione niente po' di meno che alla Fortitudo Bologna. 30-23 più 7, permane il vantaggio di Imola con Maggioli che va col gancettino, errore, rimbalzo Borra, fallo di Maggioli, mi sento di dire inesistente, perché da dove eravamo noi si è visto chiaramente che purtroppo è andato anche Maggioli nel tentativo di recuperare il pallone, non so se ha toccato meno la mano di Borra, ma in questo caso gli arbitri non te la fanno pagare sempre, quindi ci può stare in questo caso che abbiano fischiato il fallo. Imola ha provato in questo caso un 1 contro 1, voleva guadagnarsi il fallo di Borra, invece purtroppo è Maggioli che deve andare a sedere. Passi nel frattempo di Pierpaolo Marini, continua a perdere tanti palloni la squadra ospite, il 10° pallone perso da Roseto in 15 minuti, decisamente troppi. Nonostante questo Roseto si trova a -7, va anche detto che Imola sì ha avuto finora un super Anderson, ma finora dagli altri non ha avuto tantissimo. 4 di Assane e Maggioli, 2 di Sabatini a completare i 30 punti fino a questo momento collezionati da Imola, che va ancora col pallone fra le mani. Mancano i punti di Leonard Washington che prova ancora ad attaccare Borra, prova con la velocità, sbaglia ancora, Tapin, errore ancora. Insomma Anderson questa volta un po' sfortunato, ma va detto dal campo a 0 su 6 Leonard. Siamo a 4 minuti dall'intervallo lungo e Imola non riesce a aumentare questo vantaggio che si aggira sempre sui 7-10 punti, però non riusciamo a dare la sferzata che potrebbe indirizzare la partita in maniera più decisa. Fuori De Nicolao, rientra in campo Gerardo Sabatini. Leonard sta soffrendo tantissimo la maggior fisicità, in quantomeno a centimetri dei lunghi avversari. Sì, vorrebbe fare tantissimo, vorrebbe spaccare il mondo anche lui, ma purtroppo non è molto fortunato questa sera. Sta tirando
sta tirando tanto e purtroppo male per l'Andrea Costa. Infatti se guardiamo le cifre, Carvel Anderson ha tirato praticamente quanto tutto il resto della sua squadra, quindi non è facile per gli altri in questo caso mettersi in partita. Anderson fino a questo momento ha 7 su 10 dal campo con 5 triple. Imola ancora palla in mano, siamo nella seconda metà del secondo quarto, ancora Anderson, pallone fra le mani, questa volta attacca il canestro, rischia di perderla, cercherà il fallo, raddoppiato, alla fine commette infrazione di doppio palleggio. Palla recuperata dagli ospiti, però insomma a mio modo di vedere Carvel fa benissimo a prendersi tutte le responsabilità del caso, perché è chiaramente questa la sua partita. Complimenti alla difesa di Roseto, in questo caso che l'ha praticamente triplicato lì sotto. Carvel non ha più capito nulla, non sapeva più dove andare. Ho quasi l'impressione che in questo caso Roseto tenda un pochino a battezzare, diciamo, l'Andrea Costa da 3 punti per poi chiudergli comunque l'area e le penetrazioni. Magari quasi quasi scommette sul cambio repentino di percentuali da parte di Imola. Assolutamente sì. Ho ben inteso che Roseto non sta giocando male, assolutamente. Il problema degli ospiti sono le percentuali di tiro, 9 su 27. Anche Imola ha sporcato tantissimo le sue percentuali rispetto al primo quarto, però da 3 punti ha fatto decisamente molto meglio. Sarà curioso. Ecco, stavo dicendo, sarà curioso adesso vedere l'Andrea Costa come riuscirà a reggere il cuccio, come si dice qui in Romagna, proprio con un quintetto molto basso, con 4 piccoli e Dassan che gli toccherà giocare praticamente da secondo lungo. Altro errore di Prato, qui un palleggio un po' sospetto da parte di Allen, il passaggio all'indirizzo di Marini però è di quelli importanti. Marini segna. Allora, sono arrivati tanti punti dalla panchina per gli ospiti, 7 di Borra, 3 di Marini, 2 di Marulli. Imola invece dalla panchina fino a questo momento non ha avuto ancora nulla. Dunque è vero, da una parte un super Anderson, dall'altra parte Roseto sta provando a rintuzzare lo svantaggio con i giocatori diciamo un po' più gregari, perché se pensiamo che Allen è fermo a quota 3 e Weaver a 1 in panchina con 2 falli, insomma Roseto è a -2 e ha tutta la possibilità di migliorare. Imola d'altra parte anch'essa può dire ancora tanto, può ancora spendere tantissime armi fino a questo momento. Mi viene da pensare Patrizio Prato fin qui ancora inesistente. Patrizio Prato, ma anche Norman Hassan deve mettersi comunque in partita, deve essere sicuramente più utile, e non parlo solo delle sue conclusioni da 3 punti. Sicuramente bisogna trovare il modo di riuscire a servire sotto, se non Maggioli che vabbè adesso è in panchina, ma anche Washington, bisogna trovare più punti anche sotto canestro. Imola ci sta provando con le penetrazioni, però l'area di Roseto è sicuramente molto intasata adesso. 30-28, insomma Imola aveva trovato in più occasioni 10 punti di vantaggio, prima sul 23-10 e poi sul 30-20, ma in entrambe le occasioni Roseto è tornata prima a -3, ora a -2. 2 minuti e 37 secondi. Imola con la palla in mano, la marcatura di Carvel Anderson ad opera di Mariani, si alza Carvel, non va a segno la sua conclusione, ma arriva il fallo, chiedo scusa, di Marini, non di Mariani, il numero 13. Pierpaolo Marini, ci scuserete, soprattutto i tifosi di Roseto, ma insomma l'assonanza dei 2 cognomi, Marini numero 13 e Mariani numero 15, ci trae un po' in inganno. Comunque 2 liberi per Carvel, giocatore del Michigan, l'anno scorso a Imola 13,1 punti a partita con 4,2 rimbalzi, con un high di 36 contro Latina. Quest'anno le cifre sono state nettamente ritoccate, viaggiamo a 19 di media. Formatosi alla Robert Morris University nella sua ultima stagione da senior
19,7 punti a partita. Questa sera è a 22 Carvel con i 2 tiri liberi che danno ancora fiato a Imola. 32-28 più 4 il vantaggio dell'Andrea Costa, che deve chiudere al meglio questo primo tempo. Palla persa di Roseto con l'infrazione di Marulli, che pesta la linea di fondo. Bene, così riparte l'Andrea Costa, 2 minuti e 10. Buona pressione difensiva della squadra di Ticchi. Hassan vuole cercare Carvel Anderson, eccolo qua in questo momento. Anderson si prende una tripla in galleggiamento, anzi un tiro da 2 in galleggiamento, arriva a quota 24. Molto difficile questo canestro. Ma difficile, bellissimo. Anche in questo caso aveva le braccia lunghissime di Borra praticamente davanti. Ancora, ci riprova, si sente in striscia! Si sente caldissimo, sono 27 per Carvel. È la sua partita, è incredibile. 27 sui 37 dell'Andrea Costa. E Imola recupera un altro pallone. Impressionante quello che abbiamo visto. Grande anche il recupero difensivo di Patrizio Prato, che poi molto sportivamente ammette di aver toccato per ultimo il pallone. Correzione arbitrale grazie alla sportività del giocatore italo-argentino. Carvel 27 punti con una tripla in transizione, e dall'altra parte, diciamolo, Brian Allen appena 3 punti con tantissimi errori dal campo. Un'occhiata alle sue cifre grazie a Alessandro: 1 su 8 dal campo per Brian Allen. Questo potrebbe essere sino ad ora, poi i conti si fanno alla fine. Potrebbe essere il capolavoro di Ticchi e della sua difesa, anche perché questo signore ha fatto per 4 partite consecutive, per 5 partite consecutive mi pare anche più di 30 punti, quindi vuol dire che ha le mani assolutamente infuocate. Ci prova ancora Carvel, questa volta l'errore, il contropiede a ispirare la palla persa. Anderson ancora con la palla in mano, attenzione che è caldissimo, questa volta perde palla, insomma c'è un po' di confusione. Manca un minuto comunque, Imola ne ha 7 di vantaggio, 37-30, peccato per queste ultime 2 conclusioni un po' infelici da parte di Anderson, che comunque sente questa partita e aveva tantissimo da voler dimostrare al proprio pubblico. Altra palla persa di Roseto, che poi prova a recuperarla, si va per le terre, scadono i 24 secondi sul tiro sbagliato da Moreno. Altra grande difesa di Imola, che sta tenendo una squadra che tira con ottime percentuali, segna 83 punti a partita, l'ha tenuta a 30 punti in un quarto. Sta alternando dopo il time out di Ticchi, sta alternando la pressione a tutto campo con una difesa veramente asfissiante di dietro, e ovviamente anche in questo caso è allentato un pochino anche la vena realizzativa e l'attacco degli ospiti di Roseto. È normale, hanno avuto un momento molto positivo, l'inerzia è tornata da Imola, ci sono stati tanti momenti dove l'inerzia è proprio passata di mano da entrambe le formazioni. Va dentro Moreno, il fallo su Borra. Bella palla di Moreno a cercare il proprio lungo. Va detto insomma che Jacopo Borra comunque ha dimostrato di tenere benissimo il campo, d'altra parte è un giocatore che ha già 25 anni. Fortitudo poi 2 stagioni a Treviglio, dove già 4 anni fa andava in doppia cifra in termini di punti con 8 rimbalzi, poi l'esperienza in Lega 2 con Pistoia nell'anno della promozione da 1, poi Omegna in Silver e Treviglio 2 stagioni fa, e l'anno scorso, come detto, l'esperienza a Barcellona prima di passare a Roseto. Borra arriva a quota 9. Imola avrà 7 secondi per provare a chiudere con qualcosa in più dei 5 punti di vantaggio che ha fino a questo momento. 5 punti tra l'altro è stato anche lo scarto con cui si è conclusa la gara d'andata a favore di Imola. Vediamo un po' come concluderà il quarto la squadra di casa. Il fallo buono speso da Roseto perché non è in bonus. Imola dunque sarà semplicemente rimessa per i biancorossi con 3 secondi per andare al tiro.
Vediamola un po' questa rimessa, viene servito Washington, sarà lui ad andare al tiro molto difficile, sbaglia, un po' sfortunato Landon Washington. Imola conclude con appena 14 punti questo secondo quarto, però ha tenuto il vantaggio di 5 punti che rappresenta un po' quanto visto in campo. Imola che ha, come dire, approfittato dell'ottima serata di Carvel Anderson, 27 punti in un quarto, in un tempo, 4 di Maggioli, 4 di Hassan, 2 di Sabatini, dall'altra parte 9 di Borra, 8 di Ferraro, 5 di Marini, 4 di Bryan, 3 di Allen, 2 di Marulli e 1 di Weaver. Una partita ben lungi dall'essere finita. Ci sentiamo tra poco per il secondo tempo. In campo per il secondo tempo di Andrea Costa Imola Sharks Roseto, si riparte dal 37 a 32, 5 punti di vantaggio per l'Andrea Costa che è già in campo con il suo quintetto base: Sabatini, Anderson, Hassan, Maggioli e Washington. Gli ospiti vanno con, vediamo un po', Ferrero, Bryan, Weaver, Moreno e Bryan Allen. Si riparte con i 5 punti di vantaggio dell'Andrea Costa che, curiosità statistica, hanno tirato dal campo con il 13 su 33, ma tolto il 9 su 13 di Carvel Anderson, hanno tirato con 4 su 20 dal campo e ovviamente da qui Imola deve ripartire per cercare di fare sicuramente meglio. E poi attenzione, perché Bryan Allen ha chiuso con appena 3 punti, ma il miglior marcatore del campionato avrà sicuramente un ben altro impatto nella ripresa, perché peggio di così non può fare. Intanto Roseto è tornato ancora a meno 3, è la terza volta che Roseto, dopo essere andata a meno 9, meno 10, ritorna a un possesso, e vediamo se ancora una volta Imola sarà brava a ripartire. Intanto Allen ancora ci prova, errore, rimbalzo conquistato da Gerardo Sabatini, era la palla del possibile meno 1 per gli ospiti. Hassan si butta dentro, poi decide di non forzare, ritorna dentro, si arresta, va da un Leonard Washington che perde palla. Leonard a 0 su 7 dal campo, ci vuole qualcosa in più dal secondo americano di Imola. Attenzione a Ferraro, palla sotto per Silver Bryan che si gira, bel movimento, 2 punti per Silver. Roseto, diciamolo Alessandro, ha un po' di inerzia dalla sua parte. Sì, c'è partita, adesso è durissima, Imola deve trovare il modo di mettere in partita tutti i suoi giocatori e non solo Carvel, e fare in modo che possano tutti giocare la palla come sanno fare. Adesso nel frattempo c'è un fallo di Anderson in contropiede, non mi sembrava onestamente, siamo proprio qua a pochi centimetri dove è successo l'entrata. Probabilmente l'arbitro è stato fregato dal colpo della mano di Anderson verso il tabellone. Ad ogni modo, pronti via, Roseto ha messo un 7-0, attenzione, vantaggio ospite, il primo vantaggio ospite della partita. Vediamo Maggioli, arresta e tiro, parità. Qui c'è veramente partita al Palaruggi, l'intensità si alzerà tantissimo. Parità, Bryan contro Maggioli, si continua con i lunghi, il fallo. No, un arbitro segnala il fallo a Silver Bryan, l'altro segnala fallo a Maggioli, vediamo un po', conciliabolo, vediamo un po'. Singolare questa cosa. Oh, il fallo in attacco, il fallo in attacco di Silver Bryan. Alla fine ha deciso l'arbitro, che immagino per gerarchie debba andare a decidere, immagino il primo arbitro. Non so francamente cosa succede in questi casi, però gli arbitri hanno deciso di segnalare il fallo in attacco a Silver Bryan. C'è stato un conciliabolo tra l'arbitro D'Amato e l'arbitro di Toro, probabilmente quello di coda
gli ha dato il consiglio, probabilmente ha visto meglio, probabilmente D'Amato ha visto in quel modo lì, non ha visto tutta l'azione, però ci poteva stare in entrambi i lati. Anche noi comunque qua sotto canestro abbiamo visto un fallo abbastanza clamoroso in attacco, ma anche qui mi lascia un attimo perplesso, sa molto da compensazione. Che brutta cosa anche questa che abbiamo visto adesso. Sì, puzza un po' di compensazione. Certo è che Washington ha un po' esagerato in questo suo incedere all'interno dell'area, perché obiettivamente il pitturato ospite era quantomeno intasato. Parità ancora, 7 minuti e 37 secondi. Si va con Allen, la tripla a segno, insomma Allen ha segnato in 2 minuti più punti di quanti ne ha fatti nel primo tempo. Fallo tecnico nel frattempo. A Moreno, sì, che stava un po' battibeccando col pubblico. Non abbiamo detto più di tanto del passato di Moreno a Imola. Ha giocato un anno, la stagione 2010-2011, un'annata tormentata per Imola, ma soprattutto per lui, con quella sparizione, vi ricorderete, a cavallo delle feste natalizie. Il giocatore era tornato nella sua Cuba, poi non aveva dato nessun tipo di comunicazione, tardando 15 giorni prima di rientrare in Romagna, motivando la sua assenza con il furto di documenti e il tentativo di recuperarli senza una regolare denuncia per accorciare i tempi. Insomma, una misteriosa assenza quella di Moreno, che il pubblico evidentemente non ha dimenticato. Poi da quel momento il giocatore è tornato a Santa Clara de Cuba, dove si è allenato con una squadra del posto, senza però poter giocare, stando un regolare contratto firmato con un club italiano. Poi è tornato in Gold a Brescia e l'anno scorso l'esperienza a Roseto, dove ha fatturato 8,7 punti con 2,6 assist. Il libero di Anderson frutta il suo 28esimo punto, torna a -2. Imola con il pallone nelle mani di Washington, che non guarda il canestro. Vediamo un po', prova il tentativo ora, altro errore, la tocca Imola, la toccano un po' tutti, va Anderson, altri 2 di Carvel, 30 punti di Carvel Anderson sui 42 di squadra, parità al Palaruggi, 42 pari, a 7 dalla fine del terzo quarto. Possesso per Roseto, tanta intensità in campo, vogliono passi i tifosi molesi. Si va con Allen che fa impazzire Gerardo Sabattini, il tiro scentrato, il pallone conquistato da Imola. Insomma, qui si è accesa veramente la partita, in 3 minuti è successo un po' di tutto. 22-12 dal 30-20 praticamente del secondo quarto, una partita incredibile adesso, il pubblico caldissimo da ambo le tifoserie. Ci sono state un po' di contestazioni, sicuramente non capisco adesso i tifosi di Roseto perché fischiano in continuazione Carvel. In questo caso bisogna essere anche un attimo sportivi. Carvel sta facendo un partitone, a parte la tripla sbagliata in questo caso. E ora Vanca a trasformarsi in un rimbalzista d'attacco, si va in 1000 all'ora, il 32 di Anderson con il tap-in vincente, Moreno che prova la tripla. Applausi per il carattere in campo dei giocatori, di Yanquil Moreno, che piazza la tripla contro la contestazione del suo ex pubblico, 45-44. Un Washington che rischia di perderla, poi va dentro, servono i 2 punti per il morale, per la fiducia. Altro errore dal campo di Leonard Washington, sfortunato in questa circostanza. Roseto con il pallone anche del +4, va con Ferraro, la tripla di Innocenzo Ferraro, primo giocatore rosetano in doppia cifra, +4 per gli ospiti, 44-48. Roseto ha segnato 16 punti in 4 minuti e mezzo. Roseto assolutamente cinica, sta approfittando di qualsiasi sbavatura, di qualsiasi errore, della poca lucidità offensiva dell'Andrea Costa, del 0 su 10, purtroppo 0 su 9, scusate, da parte di Washington dal campo. Sicuramente la loro difesa
la loro difesa è diventata molto importante e appena hanno messo dentro qualche canestro da fuori hanno preso ancora maggior fiducia. Sai, il problema di Imola è che si continua ad andare con Anderson, che è veramente l'unico ad andare a segno per i propri colori. Siamo arrivati a 32 punti sui 44 totali di squadra, con troppo poco dagli altri, e soprattutto Imola sta avendo 0 punti dalla panchina, laddove invece Roseto ha avuto molto di più dalle seconde linee, ben 16 punti su 48, un terzo è il fatturato degli uomini partiti dalla panchina. 5 minuti e 17, comunque Imola ancora ovviamente la partita lì, però insomma Imola era andata 3 volte vicino alla 10 punti di vantaggio. Ora Washington ha la possibilità di sbloccarsi dalla lunetta, giocatore nativo della Louisiana, l'anno scorso prima in Cile e poi in Germania, giocatore che pure sta vivendo una stagione molto positiva qui a Imola. Continua a sbagliare dal campo, francamente non ricordo un giocatore che dal campo tira con 0 su 10 a questo punto della partita, e continua a sbagliare. Insomma, scarsissima fiducia per Leonard, che rimane però in campo. Speriamo che il periodo di secca che ha appena attraversato Carvel Anderson non sia stato passato come un virus a Washington, perché sennò sono dolori, soprattutto in una partita così impegnativa come quella contro Roseto, che stiamo vedendo è una formazione assolutamente importante. Qui Brian ha sbagliato un pallone molto importante perché era finito con un mismatch contro Sabatini, non è riuscito a capitalizzarlo. Dunque Imola respira, 48-44, per ora il vantaggio è di Roseto, che mai era stato avanti nel primo tempo. Sono bastati quei 5 punti in fila di Brian Allen, ma vedi che non c'è assolutamente un giocatore che si possa prendere le sue responsabilità, tutti fermi. Si prende ora il coraggio Gerardo Sabatini, ancora Leonard si prende la tripla, l'errore, rimbalzo conquistato ancora dai rosettani, ed è il momento ora di un doppio cambio. Andrà inevitabilmente in panchina Leonard Washington, sfiduciato, e chi non lo sarebbe dopo 11 errori consecutivi dal campo. Sì, probabilmente adesso ci vorrebbe anche l'esperienza un pochino di Prato in questo momento, per far muovere un po' di più la palla, per azzeccare sicuramente qualche penetrazione anche. Ora ci sono stati un paio di cambi, Imola sicuramente deve ritornare in fiducia e ritrovare la verve che aveva comunque nel primo tempo. È anche vero che non è facile, dopo che nel primo tempo il peso dell'attacco è stato praticamente tutto sul groppone di un solo giocatore, trovare il ritmo adesso non è semplicissimo. Roseto ha ancora la possibilità di mettere altri punti fra sé e Imola. È il terzo attacco sbagliato però consecutivo per gli ospiti, che avevano una grande inerzia dalla propria parte. Ricordiamo che Imola ha segnato appena 7 punti fin qui in 6 minuti e rotti, approfittando anche di un fallo antisportivo. Sbaglia ancora, questa volta l'errore è di Maggioli, numero di Brian Allen, e dall'altra parte il gran canestro di Pierpaolo Marini. Grande transizione per Roseto, che continua a segnare. 50-44, Imola sparita ahimè dal campo. Ci prova De Nicolao, pallone servito nelle mani di Maggioli, tiro comodo di Michele Maggioli. E allora bisogna togliere un po' di responsabilità dal groppone di Carvel Anderson e devono mettere il proprio marchio sulla partita altri giocatori. In campo entrerà Patrizio Prato. Quanto bisogno c'è del gaucho? 3 minuti sul cronometro, alla fine del terzo quarto. -4 Imola, che si difende dall'attacco di Innocenzo Ferraro. Su di lui c'è Amoni che difende bene, ma lo fa col fallo. Luca. È una gara che evidentemente si è accesa ed è ora veramente vibrante e emozionante, quindi sicuramente bella da vedere. Imola deve trovare sicuramente qualcuno
qualche giocatore, qualche compagno di squadra di Anderson che possa riuscire a sostenere l'attacco solo che il numero 15 non potrà tenere a lungo. Sapevamo che insomma Roseto sicuramente dopo il primo tempo aveva avuto poco da alcuni giocatori, Allen su tutti, il migliore giocatore del campionato, si è acceso, adesso sta guidando i suoi, Imola deve trovare comunque, riuscire a trovare le contromisure per limitarlo. Moreno, una bella palla all'indirizzo di Allen che questa volta sbaglia, gran rimbalzo conquistato da Weaver, poi pallone sotto, gran palla per Silver Bryan, assist al bacio da Weaver a Silver Bryan, 2 punti col fallo. Comunque gran bella squadra Roseto. Sì, non la scopriamo certo questa sera, è una formazione come abbiamo detto all'inizio, poco prima della Paladuna, una formazione molto pericolosa che è andata a vincere anche in casa di Brescia, la prima in classifica, ha perso con Mantova, ma comunque con Mantova che ha fatto la partita, una signora partita. È una formazione sicuramente difficile da incontrare, adesso bisognerà stringere i denti, con Preti in campo, senza Washington e soprattutto senza sotto canestro, senza Maggioli. Corre Roseto e arriva la palla persa. Sì, palla persa di Weaver. Fuori Hassan al posto di Amoni, diamo un'occhiata ai quintetti in campo. Da una parte De Nicolau con Carvel Anderson, Hassan, Prato e Preti, unico lungo effettivamente in campo. Attacco Imola con 7 punti da recuperare a 2-11. Esce Prato e riceve. Vediamo se Patricio riuscirà a dare la sua impronta su questa partita. Ferma il palleggio. Eccolo qua. Carvel Anderson, 3 secondi per il tiro. Palla persa di Imola. Sì, un altro brutto attacco. Un quintetto molto rischioso da parte di Kosticchi adesso, solo con un lungo. Purtroppo la palla è rimasta troppo ferma nelle mani dei propri esterni, che in questo caso sono ben 4. Non è facile, anche perché Roseto è riuscita ad imbrigliare Carvel Anderson nel frattempo, a togliergli fiducia, a togliere il ritmo. Non sarà facile sicuramente per Imola riprendere il filo del discorso. Rischia di perdere la borra, 7 secondi per il tiro. Si incarta Marini, ma segna un gran canestro di Marini, che non è nuovo a queste cose in questa partita. 9 punti di vantaggio per gli Shark di Roseto. Si arresta e tira Carvel Anderson, e se comincia a sbagliare anche Carvel, per Imola è durissima. Si è spenta un po' la luce in questo quarto, Imola assolutamente negativa. Per fortuna adesso Borra la grazia con un'infrazione di passi alquanto dubbia, mi sembra, però sì, è stato bravo comunque Preti. C'è da dire che si è spenta veramente la luce, lo ripeto, bisogna cambiare assolutamente registro. Ora il coach dà 1 minuto anche a Carvel, c'è sicuramente bisogno, però bisogna trovare forze fresche, bisogna trovare idee fresche soprattutto. E soprattutto punti e difesa. 23 punti segnati da Roseto, altra palla persa di Imola. Brian Allen corre tantissimo, si arresta, il pallone nelle mani di Kyle Weaver, che torna a segnare, anzi è il primo canestro dal campo. 11 punti di Roseto, è un'emorragia che non si accenna a fermare per l'Andrea Costa, che dovrà essere bravissima nell'ultimo quarto a recuperare questo disavanzo. Imola, che tra l'altro da 3 punti non ci prende assolutamente più, affretta le proprie conclusioni. È il quarto più brutto di Imola dall'inizio del campionato. Ha perso fiducia, purtroppo già contro Chieti nell'ultimo periodo ha rischiato di buttare tutte le ortiche proprio a pochi minuti dalla fine. Adesso sta facendo una fatica allucinante a trovare, e Preti nel frattempo recupera un pallone. Molto bravi, Imola riesce a scappare, bravo Preti, gran recupero e bel canestro di De Nicolau. Finisce questo quarto, speriamo di resettare e di ripartire da zero nell'ultimo quarto. Sì, Imola aveva cominciato il quarto con 5 di vantaggio, finisce con 9 di svantaggio.
parziale di 9-25 in questo assurdo terzo quarto in cui Imola ha disfatto veramente tanto, però c'è da dire che di questi 9 punti segnati 5 sono stati segnati da Anderson e dagli altri componenti della squadra, 2 di Maggioli e 2 da De Nicolao. Il pubblico però continua a crederci e così deve essere. Bisogna crederci fino alla fine. La pallacanestro ha regalato tantissime emozioni anche a pochi minuti dalla fine. È ovvio che è un rompicapo non indifferente, bisogna che l'Andrea Costa si rimetta a giocare come sa fare e non solo sulle spalle di Carvel Anderson. Deve ritrovare quella fiducia che in questo quarto Roseto gliel'ha assolutamente cancellata. Roseto che ha una bella storia alle spalle, una storia fatta di anni di Serie A, da cui è uscita dal 2006 e quella salvezza raggiunta sul campo, ma al termine di quella stagione è arrivato il fallimento per una squadra che nei 6 anni di Serie A ha insomma schierato giocatori come Marco Milic, Moretti, Boni, Rannico, Busca, Truia e Shepard, con allenatori come Milillo, Dalmonte, Cavina e Martellossi. Poi la squadra è ripartita con un altro nome dal 2009 con la Serie C2, da cui poi dopo tante vicissitudini e promozioni si è ritornati da 3 anni, prima in Silver e ora nella A2, divisa quest'anno in 2 gironi e con questa squadra che presenta tantissimi giocatori importanti, tra cui i 4 Colored, insomma, che ispirano la grande stagione fin qui della squadra abruzzese. Ma questa sera si sono visti anche i giovani, si è visto Marini, si è visto Borra, che giovane non è, si è visto Marulli. E ora Roseto riparte palla in mano per l'ultimo quarto, che può dire molto per il campionato delle 2 squadre. Imola tra l'altro è attesa da 4 incontri casalinghi molto importanti, oltre a questo con Roseto. Ma ora rimaniamo con la cronaca della partita e la tripla che non ti aspetti di Jacopo Preti. Mamma mia, timido, si è sentito la fiducia dell'allenatore, ha provato anche con questo bellissimo recupero Imola vanificato dalla palla persa e Borra schiaccia il suo 11° punto. È successo veramente di tutto, era veramente dura rimanere in cronaca diretta, ma Imola ha provato ancora con De Nicolao e Sabatini prima a recuperare questo pallone. Peccato perché adesso sta facendo una fatica in questo attacco allucinante. C'è un fallo ma non buono canestro. Incredibile questa fischiata, ha fischiato ancora prima quando fermasse il palleggio, peccato. Molto nervoso anche Ticchi in panchina, è un'Imola che si è ritrovata troppo velocemente sotto di 6, 8, 11 punti, perché il disavanzo degli ospiti a favore degli ospiti è arrivato anche al più 11 sul 57-46. Imola sta provando pian piano a tornare sotto e lo fa senza i suoi 2 americani, ma con un quintetto operaio. Serve anche Gerardo Sabatini che si butta dentro, mano sinistra, l'errore di Gerardo senza il fallo, e la velocità con Borra che sbaglia un canestro già fatto in transizione. Ma quanto è bello vedere Roseto correre, e Imola sbaglia da 3 punti, rimbalzo di Preti, prova a buttarsi dentro Prato con l'errore, ma almeno il fallo conquistato da Prato, che ci mette tanta energia. 2 tiri liberi per Prato che è ancora secco, ed è bello vedere Carvel Anderson dalla panchina assieme a Maggioli applaudire per spannare i compagni. Fra poco rientrerà in campo Carvel per provare a ritornare sotto. Te lo volevo proprio segnalare, è stato bellissimo, anche perché l'azione precedente sulla tripla di Preti, tutta la panchina imolese in piedi, è passato Allen e deve aver detto qualcosa a Carvel proprio davanti a lui e davanti alla panca dell'Andrea Costa. Peccato per l'errore adesso peccato per l'errore, c'è nel frattempo Allen proprio davanti a noi che continua a dire qualcosa.
Non so Fabrizio se tu hai capito, se si può dire anche in cronaca. Semplicemente un grido di incitamento per l'errore di Prato, sì, un giocatorino interessante anche come comportamento, deve essere un giocatore di un gran carattere, d'altra parte non si diventa miglior marcatori del girone est con 22 di media senza carattere. Imola torna a -7, 5-9, 5-2, Weaver va dentro, va a sbagliare, la tocca Borra ma la conquista Imola. È il momento di spingere, una gran difesa anche di Jacopo Preti, ma qui il trascinatore è Patrizio Prato, gira bene la palla per l'Andrea Costa, Sabatini si arresta, si ribalta, si perde un po' di ritmo, ma Prato va per la tripla. Errore per Patrizio Prato, era un po' tutti in piedi la panchina dell'Andrea Costa, mancano 7 minuti e 51 secondi, la recupera ancora Imola ma col fallo di piede di De Nicolau. Sì, ci stava. Comunque però Imola ha cambiato assolutamente resistenza difensiva, ci sta dando tantissimo, anche dietro su Borra, soprattutto con Rosetto che dà tantissimo la palla sotto le planche, adesso con un'Andrea Costa molto piccola in formato diciamo mignon, ha recuperato già 3 o 4 palloni con i propri esterni molto importanti. Ovvio che non può andare avanti in questo modo per tutta la gara, ci vuole l'apporto dei 2 americani che a breve sicuramente si alzeranno dalla panca. 7:48, 16 secondi dopo la rimessa per Rosetto. Roberto Marulli in possesso di palla, marcato da Sabatini, si butta dentro Marulli, canestro e fallo. Hai capito, gran canestro di Roberto Marulli, il numero 22 degli ospiti. Lui play classe 1991 l'anno scorso e anche quello precedente ad Agropoli. (6-1, 5-2). Ancora tutto il tempo per Imola che rinuncia ancora a Carvel Anderson. Norman Hassan, la perde Hassan, altro contropiede Rosetto, organizzato molto bene da Yanquil Moreno che è cresciuta tantissimo in questi 5 anni lontano da Imola, e ora Rosetto eguaglia il suo massimo vantaggio sul +11. Rosetto è cinica, ha alzato le percentuali, sta facendo schermo su tutte le penetrazioni dell'Andrea Costa, un Andrea Costa che non trova più il tiro da 3 punti. Sono stato diciamo purtroppo pessimo profeta nel primo tempo, non appena Imola ha abbassato le proprie percentuali ha perso anche la fiducia e soprattutto le soluzioni offensive. In panchina un buon Preti che ha tenuto ottimamente il campo, va però con l'esperienza Ticchi mettendo in campo Amone assieme ovviamente a Carvel Anderson, mentre Leonard Washington rimane in panchina. Chiaramente era un giocatore fuori partita che ha disfatto questa sera più che fare. Ci sta una prova negativa del proprio lungo. Borra, che è un giocatore fantastico per questa categoria, mette il suo 13° punto, sbagliando pochissimo il massimo vantaggio. Sì. Massimo vantaggio, cosa dire, assolutamente meritato per quello che si è visto nella seconda parte di questa partita. Rosetto, lo ripeto ancora, assolutamente cinica. Se nel primo quarto e nel primo tempo tutti gli americani, ma anche Moreno e Silver Bryan, erano stati al di sotto dei propri standard, all'inizio del terzo quarto, dopo l'intervallo, hanno incominciato a macinare gioco, hanno messo in difficoltà ancora l'Andrea Costa, hanno chiuso le fonti di tiro a Carvel e per Imola purtroppo è diventata molto dura. Cantano tantissimo i tifosi abruzzesi che dopo un bel po' di anni di purgatorio sono tornati nel secondo campionato italiano. È un po' la storia simile a quella che ha vissuto Imola con gli anni anche della Serie A. Imola di anni ne ha vissuti meno rispetto a Rosetto che dal 2000 al 2006 ha vissuto gli anni più belli della propria storia, conquistando anche un 7° posto in Serie A, e ha mantenuto quella passione
che fa sì che il Palamaggetti sia spesso gremito di spettatori. Qui Imola deve scalare una montagna in 6 minuti e 45 secondi, recuperare 13 punti alla squadra di Roseto. Va dentro Sabatini, alza la parabola, errore e rimbalzo conquistato da Gherardo. Imola ha segnato pochissimo, 52 punti fino a questo momento. Si va da Amoni che si butta dentro, tiro dai 6 metri di Michele Maggioli, errore, rimbalzo conquistato proprio da Francesco Amoni, va fuori da Gherardo Sabatini, prende una tripla scentrata e il rimbalzo è catturato ancora una volta dagli ospiti. Imola tira con il 34% dal campo e prova a mettere la staffa Marini. L'impressione è che il tiro abbia anche colpito la bandiera dei tifosi di Imola, ma è stata una mia impressione. Anderson continua a macinare i punti, ma oltre a lui c'è il nulla. Sono 34 di Carvel Anderson. Brava Imola, ha rischiato in questo caso di passi, in questo caso clamoroso, come fanno a non fischiare questo. Bello però il recupero di Moreno, sta succedendo assolutamente di tutto, c'è un giusto fallo antisportivo. In questo caso da per terra, a me onestamente sembrava anche fallo che non è intenzionale come chiama lo speaker, ma è antisportivo, si chiama già da qualche anno. Giocatore a terra, c'è stata un po' di confusione con Imola che prova a scappare adesso a differenza di inizio terzo quarto. Allora c'è stato un fallo antisportivo di Yankiel Moreno che prima aveva perso palla, poi recuperata, poi persa ancora, è successo un po' di tutto. Alla fine non buoni i 2 punti di Carvel Anderson, che comunque si accomoderà in lunetta per 2 tiri liberi che assieme alla palla poi di Imola a centrocampo potrebbero voler dire molto. Va il primo di Carvel. 5:42. Dentro anche il secondo di Carvel e rimessa a lato per Imola, che è tornata a -9, 56-65. Deve ancora aggiornarsi il tabellone, ma i punti di disavanzo sono 9 per l'Andrea Costa. Riceve Carvel Anderson, vediamo un po' se sarà ancora con le polveri asciutte. Riceve Carvel, vuole tirare, la marcatura su di lui è asfissiante da parte di Moreno, gli tira in faccia Carvel, errore. È stanco Carvel, non potrebbe essere diversamente. Ha speso tantissimo. Altro recupero di Imola, che in difesa sta facendo veramente i miracoli da un po' di tempo a questa parte, però ora il problema è l'attacco. Bravissimi Sabatini, De Nicolao in precedenza, stanno provando a recuperare tanti palloni, però onestamente è in avanti che non riusciamo più a trovare il bandolo della matassa, a giocare di squadra come ha sempre fatto l'Andrea Costa. È normale, dopo che un primo tempo solo un giocatore aveva fatto più di 3/4 del fatturato dell'intera Andrea Costa. 5 minuti e 11 è lunghissimo in una partita di pallacanestro, può succedere ancora di tutto, l'inerzia può cambiare, però comunque ci sono 9 punti e di fronte abbiamo una squadra, quella abruzzese, veramente forte, veramente mi sta facendo una bellissima impressione. Per quanto visto finora è la dimostrazione, casomai ce ne fosse bisogno, che una squadra deve giocare nel basket da squadra. Non serve a nulla avere un giocatore che ti fa 40 punti se poi dietro non c'è nessun altro. E a Imola questa sera è successo un po' l'opposto di quello che era successo in tante altre occasioni, dove nonostante magari Carvel facesse solamente una decina di punti e nulla più, però a fianco aveva dei giocatori che potevano dargli una mano. Questa sera tutto questo non è successo. Sì, hai detto bene, qui a Imola abbiamo visto fior di giocatori, anche solisti come Steve Bart, come Vincenzo Esposito, però comunque c'era anche una squadra dietro e in caso di difficoltà praticamente qualcuno riusciva sempre a ovviare ovviamente a questo tipo di mancanza o comunque di serata storta. 5 minuti 9 da recuperare per Imola e palla in mano. Amoni la vuole Carvel, la marcatura di Yankiel Moreno è di quelle importantissime. Tripla aperta di Patrizio Prato, va la tripla di Prato. Il primo canestro dal campo di Prato, ci voleva. -6 per l'Andrea Costa.
e tutto il pubblico ora si fa sentire. Pallone nelle mani di Iñaki Moreno che scambia con Borra. Moreno si alza e tira senza interferenza, l'errore, rimbalzo toccato da Borra, il fallo di Maggioli, quarto fallo di Maggioli, questo sanguina tantissimo. Soprattutto perché sai, l'inerzia è tutta per te, ma volevo segnalare, Fabrizio, il passaggio di Carvel Anderson praticamente schermato da 3 persone in difesa, da sotto il canestro, ha dato una palla al bacio e Prato per fortuna si è sbloccato anche lui da fuori. Partita non bellissima, ma tanto appassionante, come spesso capita poi in questo campionato. 4:20. Marulli contro Carvel, si alza Marulli, segna Marulli. Da 3, bravo lui, sì, 7° punto per lui. Rosetto 9 punti di vantaggio. Marulli anche in qualche azione precedente aveva segnato un 2+1 molto importante per i suoi. Carvel si arresta e tira ancora da 3 punti. 39 per Carvel che ritorna a macinare punti. 4 minuti scarsi. 68-62. Ha risposto da par suo Carvel Anderson. Borra contro Maggioli, vuole provocargli il quinto fallo, si gira il gancio, sbagliato da Borra, sfortunato in questo caso. Sabatini riparte, la vuole Carvel che andrà a tirare da 3 punti, segna col fallo, non segna ma prende il fallo, avrà 3 tiri liberi Carvel Anderson. Alessandro, è una bolgia, adesso purtroppo lo vediamo anche zoppicante. Carvel ha preso come una bella botta da Marulli, ma anche in questo caso, scusami Fabrizio, ma che attributi che ha avuto Marulli con quel canestro da 5 metri, con un difensore comunque che era arrivato a schermargli la faccia. È stato veramente assolutamente bravo lui a mettere dentro quel canestro. Adesso Imola ha 6 punti di svantaggio da recuperare, non sarà facilissima, anche perché di là Allen, Moreno, lo stesso Borra sono giocatori sicuramente molto importanti e possono fare ancora male. Allora, Anderson è arrivato a quota 40 e va ancora avanti perché ha ancora 2 tiri liberi, mancano 3 minuti e 28 secondi. Tra l'altro 40 punti tirando col 61% dal campo, 13 su 21 e 8 su 8 ai liberi fino a questo momento. 3. Imola è a meno 3. 68-65. Gran bel finale, 3 minuti e 24 secondi, seguiamolo assieme con la zona Imola fronte pari. Ferraro in angolo, rifiuta la tripla, resta il palleggio. Sabatini ringhia su di lui, Borra lontano dal canestro. Si va, ovviamente da Brian Allen che si alza e tira, sbaglia per la bellissima difesa di Carvel Anderson, che ora immagino vorrà il pallone. La prende Sabatini, eccolo Carvel. A 3 minuti andrà per il pareggio, si prende la tripla. Carvel da 3. Parità, quota 68 al Palaruggi. 45 punti di questo signore qua, Carvel Anderson. Brividi al Palaruggi, time out richiesto da Tony Trullo. Anderson da qui vorrà sempre la palla perché si è riacceso e assieme a lui si è riacceso il pubblico del Palaruggi. Imola ha recuperato 9 punti in 2 minuti. Ma che cosa ha fatto? Sto ancora pensando anche solo alla sua intenzione. Ha tirato, ha messo dentro l'ennesima tripla di una serata assolutamente favolosa. Cioè, ragazzi, stiamo vivendo assolutamente una serata quasi degna quanto i 51 punti di Brian Adams, scusate l'enfasi, di Brian Evans, una partita proprio quando mancava Vincenzo Esposito contro Milano in Serie A1. Assolutamente ragazzi, questa storia. E insomma, qui è una partita veramente dai tantissimi volti, perché da una parte c'è una squadra che è Rosetto che sta insomma giocando una partita molto bella, dall'altra c'è un giocatore. Questa è un po' la sintesi di quanto finora si sta vedendo in questa partita molto strana, diciamolo. Luca.
Sì, evidentemente sì, non c'è dubbio che Imola in questa partita che si è affidata a solo un giocatore, Anderson. In questo momento le cose stanno andando bene, Anderson, vogliamo dirlo, in versione Steve Curry sicuramente ha trascinato i suoi fino al pareggio. Roseto sicuramente ha giocato più di squadra e sicuramente ha un po' forse fatto vedere un gioco migliore. Ferraro in possesso di palla, va dentro dopo il time out di Trullo, va a sbagliare, cadono tutti per la terra. Allen con gli attributi da 3 punti. Allen, un giocatore che tirava con 3 su 14 dal campo, mette una gran tripla che pesa tantissimo a 2 minuti e 30. Elogio anche per Brian Allen, il fallo subito sul tentativo da 3 punti di Prato. Un altro giocatore che di attributi ne ha da vendere, prende il fallo, ora i liberi lui li dovrà mettere. Il terzo fallo da parte di Roberto Marulli, però insomma adesso sì che vengono fuori i giocatori. Diciamo anche che Carvel Anderson dopo 2 prestazioni incredibili qualche critica l'ha ricevuta, è dovuto intervenire Giampiero Domenicali per far notare che Imola fosse comunque nella posizione di classifica in cui è, nonostante 2 performance non propriamente di primo livello di Carvel. Beh, Anderson ha risposto da par suo. Si sta togliendo qualche sassolino dalle scarpe, diciamo così. Ha fatto una prestazione spaventosa, bravissimo in questo caso Prato, anche perché se avete notato Carvel è rientrato in campo zoppicando, quindi probabilmente la botta di prima e anche in questo caso il fatto che Imola rimane a zona, peccato per i 2 liberi, ma Imola recupera il pallone, prova l'entrata Sabatini, la palla in banca ancora nelle mani di Anderson, che in questo caso prova a buttarsi dentro, ci poteva stare anche lo sfondamento, gli arbitri hanno lasciato correre, ora però bisogna difendere, è il momento bisogna recuperarla e la recupera Carvel. Il grande recupero di Carvel Anderson, Prato lo aspetta, vediamo un po' chi va, si va da Maggioli, si prende il suo tiro, ai ai ai. Sbaglia Maggioli, ma era chiaramente il suo tiro. Ha tanta voglia di correre Roseto, fallo in attacco di Silver Brian. Insomma, diciamo anche che Roseto sta commettendo tantissime ingenuità, però, perché nel momento in cui ha la possibilità di chiuderla non lo fa, e ancora una volta 2 palloni persi, uno per merito di Carvel, l'altro per una vera e propria ingenuità di Silver Brian. Assolutamente, ha accentuato su Maggioli, se non sbaglio, praticamente ha spinto a rimbalzo. È stato veramente un errore sanguinoso questo, un po' come sanguinoso è stato anche in precedenza l'errore al tiro di Carvel Anderson, che però si è rifatto e recuperato. Da segnalare Fabrizio, adesso Bughi ancora, Washington è ancora praticamente seduto, quindi vuol dire che questa serata Ticchi la vuole fare con gli altri giocatori. È arrivata la terza palla persa consecutiva di Roseto sul fallo in attacco, secondo consecutivo di Pierpaolo Marini, che aveva, diciamolo, trovato 6 punti importantissimi in questo secondo tempo. Ora l'ha perso un po' questo aire che aveva. Siamo a 100 secondi dalla fine di una partita quanto mai vibrante, 71-69. Anderson tira da 8 metri, questa volta sbaglia, anche Imola spreca tanto. Il fallo di Francesco De Nicolao. E semplice rimessa per Roseto. Sì, adesso probabilmente è il momento di ragionare. Ovviamente è troppo facile dirlo qui seduti senza aver fatto fatica, però probabilmente adesso un po' di lucidità anche con Prato, lo stesso Hassan, bisogna che muovano la palla dentro e vadano anche a prendere dei tiri liberi. 71-69, ancora zona per Imola. Attenzione ad Allen in angolo, è un giocatore pericolosissimo, si prende a gane di fondo, arresta il pallone, vuole ancora la palla, poi cerca un tiro difficilissimo, l'errore, rimbalzo conquistato da Francesco De Nicolao, che poi fa correre, si va da Prato con coraggio, prende la tripla! Patrizio Prato, Imola avanti di 1, 7-2, 7-1 all'ultimo minuto
Prato, servivano i suoi punti, sono arrivati, è arrivata quota 8, il galleggiamento, segna ancora Marini che è un fattore in questa partita, 11 punti, ora è Roseto avanti di 1, 7-3, 7-2, altro grande canestro di Marini, è una partita fantastica. Imola aveva trovato il vantaggio sul +1 con Prato, pallone in mano ora per l'Andrea Costa, con Prato, fallo in attacco di Patrizio Prato che usa il corpo e il braccio per divincolarsi dal diretto avversario, una palla persa molto sanguinosa dell'Andrea Costa, che a 38 secondi dalla fine della partita ora deve difendersi con un punto da recuperare. Sì, ma che partita e che ultimo quarto di carattere dell'Andrea Costa, sembravano praticamente finiti a fine terzo quarto, con quel terzo quarto spaziale da parte della formazione in maglia azzurra, in maglia blu. Adesso è durissima, Imola preferisce rimanere a zona. E si va con l'attacco, direi, decisivo della partita, con tutta la calma del mondo. Roseto ovviamente con una tripla la potrebbe chiudere, mancano 20 secondi, attenzione, se la prende Allen, chiude la partita. Insomma, questo è il miglior marcatore del campionato, 3 punti segnati nel primo tempo, 11 nella ripresa, i punti che decisamente hanno indirizzato la partita. E ora saltano i tifosi di Roseto, saltano perché a 17-18 secondi Roseto ne ha 4 di vantaggio, 76-72. Un cobra, assolutamente un cobra. Ha sentito l'odore del sangue sulla zona imolese, che, diciamolo, purtroppo sono stati un po' stanchi. In questo caso è arrivata un po' in ritardo l'aiuto difensivo. Anche qui c'è da dire che Allen ha tirato col 4 su 17 dal campo, di cui 2 su 10 da 2 e 2 su 7 da 3 punti. Questa tripla, quando è arrivato il momento di chiuderla, è stato bravissimo e freddissimo. Sì, l'abbiamo detto all'inizio, lo diciamo anche adesso, Roseto è una squadra che ha fatto vedere molto in questo campionato e ha margini di crescita ancora più importanti. È ovvio che quando trovi 2 americani di questo calibro, insomma, cominci ad averne già, come si dice, la metà della fatta. E soprattutto quasi ne regali uno, anche perché Washington purtroppo quello 0 su 10 è qui agli annali, e sicuramente Ticchi proprio per quello l'ha lasciato a sedere. Vediamo però, perché a onor del vero un po' di vita per Imola c'è ancora, soprattutto se ha il Carvel Anderson visto questa sera. Si prende una conclusione, De Nicolao non è il giocatore che si doveva prendere la conclusione onestamente, però a questo punto Imola, insomma, deve fermare il gioco e pensare anche al +5 dell'andata, direi, perché sono 2 squadre che potrebbero trovarsi a pari punti alla fine del campionato. Insomma, la prima prova importante di Imola fra le mura amiche, la prima delle 4 che da qui alla fine arriveranno al Palaruggi. Imola la stecca contro Roseto, mancano 10 secondi, 4 punti sotto e 2 tiri liberi di Marini, che alla fine è uno dei migliori giocatori di questa partita. Marini e Marulli assolutamente hanno fatto un'impressione ottimale questa sera, hanno giocato molto bene nel terzo quarto, ma anche mi viene in mente il canestro da 2 importantissimo di Marulli in penetrazione centrale con arresto e tiro da 5 metri, veramente molto bravi. Una squadra fortissima questa Roseto, che ha avuto qualche difficoltà all'inizio, anche perché è stata costruita in estate avanzata, e quindi ha avuto qualche ritardo, diciamo, nella preparazione, però assolutamente una formazione molto, che adesso Imola dovrà trovare il modo di fare canestro per preservare la differenza canestri in vista di un eventuale playoff. Allora, a questo punto Imola va per cercare
quantomeno il canestro della, come dire, salvaguardia del discorso dello sconto diretto. L'andata era finita con 5 punti di vantaggio per Imola, ora Roseto ne ha 6 di vantaggio. Peccato perché insomma al di là della sconfitta Imola rischia di perdere anche questa dote che potrebbe risultare importante. Vediamo un po', intanto seguiamo l'ultimazione e poi andremo col commento di una partita pazzesca. Rimessa per Imola, 10 secondi sul cronometro, si vuole la palla per Carvel Anderson che va da 2, appoggia e sbaglia, un po' di sfortuna. Carvel però recupera il pallone, 4 secondi, peccato l'errore di Carvel che ha sbagliato forse il tiro più facile della partita. Si pulisce il parquet. L'impressione che ai tifosi di Roseto interessi poco di questo discorso della differenza canestri, ma ovviamente a Imola conta tantissimo. E De Nicolao prova a salvarla con questi 2 punti. Ovviamente Trullo chiama time out perché lui ci pensa a questa differenza canestri. Sì, anche a parti invertite loro vogliono, in un eventuale arrivo in parità o comunque classifica avulsa, è molto importante poter avere anche solo un misero punticino di vantaggio rispetto agli avversari. Poi è ovvio che mancano ancora 9 partite da giocare, è tutto un girone che potrà dire tantissime cose, però questa sera, Fabrizio, abbiamo visto una squadra veramente forte di Roseto e che secondo me al playoff, se non succede qualcosa, ci arriva tranquillamente e potrà dire proprio la sua. Insomma, poteva essere la gara che poteva dare addirittura la leadership in campionato a Imola, perché Brescia ha perso in casa con Chieti e dunque poteva essere teoricamente la partita che poteva per una serata dare addirittura la prima piazza in insomma coabitazione con quantomeno Brescia. E invece Imola comunque rimarrà lì a 2 punti dalla vetta, ma tanto seguiamo in cronaca questi ultimi 3 secondi. Imola proverà a difendere il disavanzo rispetto al girone d'andata. Pallone nelle mani di Urca, rischia di spendere un fallo Imola, per fortuna così non è. E alla fine tutti contenti, Roseto è contenta perché vince una partita non facile qui a Imola e Imola quantomeno salva questa differenza canestri. È stata una gara incredibile, una gara dove un giocatore ha segnato 45 punti, che non capita molto spesso nei nostri campionati, è la miglior prestazione a livello di punti di tutto il campionato quest'anno, però non è servito a Imola per vincere questa partita. È un peccato, però bisogna guardare con fiducia al prossimo derby a Ravenna di fronte alle telecamere Sky alle 14:15, perché Imola comunque ha giocato tratti piuttosto bene. Peccato non essere riusciti a giocare completamente di squadra, però si è visto questa sera che Carvel Anderson è completamente recuperato. Finisce 78-74 con Imola che ha avuto 0 da Washington e 45 da Anderson, e questo sicuramente è il dato più incredibile. Un giocatore che ha fatto cose incredibili, l'altro che ha sbagliato 11 tiri dal campo e 2 tiri liberi. Ovviamente la sconfitta di Imola va poi vista al di là di questi 2 numeri solitari. Dall'altra parte una squadra vera e propria: Allen 14, 13 di Borra e di Marini, 11 di Ferraro, 9 di Bryan, 7 di Marulli, 8 di Moreno e appena 3 di Kyle Weaver, che comunque è un giocatore che fin qui aveva fatto molto bene per la squadra rosetana, che ha impressionato questa sera. Un ultimo commento anche da Luca Monduzzi del Resto del Carlino. Come detto, sicuramente un Anderson da 45 punti sicuramente probabilmente poteva valere quasi la vittoria, ma come abbiamo detto in gran parte della cronaca non è stato assistito dal resto della squadra. Roseto si è dimostrata complessivamente più squadra rispetto a Imola in questa occasione, sicuramente perché non possiamo certo lamentarci del campionato fatto finora da Imola anche globalmente. Un Washington sapevamo con problemi alla caviglia, sicuramente in questo caso
si sono visti tutti sul parquet. Un piccolo stop per Imola che comunque, come detto, salva la differenza canestri ed è un risultato importante in ottica playoff, e comunque può essere questa sconfitta una carica in più in vista del derby di domenica prossima. Grazie per l'attenzione che ci avete accordato anche questa sera. L'appuntamento è fra 10 giorni per l'infrasettimanale contro Treviso.